Ma tu cancelli le persone dalla tua vita così senza dare una spiegazione? Questa è la domanda che si è posta Natascia Di Berardino sul suo scritto Una penna su un foglio bianco e questa è stata la sua risposta. Vi farà riflettere. La risposta è un semplicissimo e freddissimo sì. Perché se le cancello vuol dire che loro prima hanno cancellato me. Con la cattiveria, con la falsità, con l'ipocrisia, con il falso perbenismo, con le lame conficcate tra le scapole della fiducia. Perché ho un carattere strano, è vero, ma non riserva sorprese. Se amo, lo dimostro. Se disprezzo, anche. Può piacere o meno, ma è pulito. Con me non ci si sporca, non tradisco. Non lo so fare, non voglio imparare a farlo, e non perché sono santa tra i peccatori. Non tradisco perché mi rispetto. Dopo aver tradito qualcuno, che sia un amore o un amico o una semplice conoscenza, smetti di essere un essere umano e il solo pensiero mi fa venire la nausea. Non perdono chi mi tradisce, non lo odio, ma lo sposto nell'oblio della mia vita. Non esiste, non fa male, diventa suppellettile inutile destinato alla discarica del passato. Per e con le persone che amo io combatto. Mi arrabbio, cerco confronti, assillo, annullo l'orgoglio, stringo la presa, a volte anche troppo. E rispetto, ma non mollo. Non ho mai imposto la mia presenza, ma ho preteso coerenza da chi voleva condividere il mio viaggio. Io cancello senza spiegazioni, è vero. Lo faccio nella vita quando l'indifferenza lascia spazio al disgusto. E lo faccio sui social, che per me sono solo un mezzo e non l'essenziale. La critica, se è costruttiva, diventa acqua tra le dune arse della superficialità. La critica diventa fumo tra le parole vuote di chi non guarda mai in faccia nessuno, nemmeno se stesso. Ho imparato che il tempo è più caro dei diamanti ed anche il silenzio ha un potere che prima non conoscevo. Mi concedo il lusso di viverli, non di buttarli via con chi attribuisce un prezzo a tutto, ma non dà un valore a niente. Queste sono considerazioni di un giorno di pioggia, quando tutto sembra surreale e ti accorgi di essere ormai dipendente solo dall'essenziale, come il cuore, come il mare.